Legend Race Weekend, tre eventi unici. La MotoGP torna in Italia sulla pista più bella del mondo. Basti a Nidice! Tutti a cantare al Mugello non si dorme. Sui motori! Via, partiti! A Monte Carlo, per l'appuntamento più glamour dell'anno, indossa il vestito rosso. Che spettacolo che stiamo aumentando! Tieniti forte, a Indianapolis, 200 giri senza mai alzare il piede. Tre gare, una dopo l'altra, per un weekend leggendario. Grazie a tutti!